saluto da Heavy Metal Eleven. Oggi ci occupiamo di quelle che, per i nostri gusti, sono i gruppi demenziali migliori che cantino in italiano o in lingue affini. Oggi, essendo il 1° aprile, volevamo postare uno dei nostri soliti scherzi. Siccome il video di ieri è saltato, ci sentivamo però lo stesso in dovere di fare qualcosa per questa importante occorrenza. Per questo, eccoci col seguito della top 10 sulle 10 migliori band comiche internazionali, uscita un anno fa. Se non l'hai già vista, puoi recuperarla qui in alto. Come anticipavamo già in quella occasione, in cui ci siamo occupati solo dei gruppi volti al pubblico estero, stavolta ci concentriamo sulle band demenziali relative ai nostri fan nostrani. Il che non vuol dire per forza band italiane, ma semplicemente che cantano nella nostra lingua o in qualche suo dialetto. Ti anticipiamo che non ce ne sono, ma in caso avremmo accettato anche ensemble dal Canton Ticino o dal Vaticano. A parte ciò, sui criteri di inclusione e classificazione, stavolta non c'è molto da dire. Abbiamo incluso quelli che, per i nostri gusti, sono i gruppi metal demenziali più divertenti. Come nell'altra top 10, abbiamo escluso le band che, pur avendo una componente comica, la usano in senso politico oppure con un humor troppo nero, con anche del rammarico, visto che altrimenti i nostri amati Cosa Nostra potevano ambire al primo posto. Per il resto però siamo andati del tutto a sentimento. Inutile dire che, come tutte le nostre top 10, anche questa è frutto di opinioni strettamente personali. A parte ciò, prima di cominciare con la disamina, il solito avviso. Se hai fretta o non hai voglia di scoprire la classifica posizione per posizione, puoi trovare una canzone per ogni gruppo in essa nell'usuale playlist dedicata. La trovi al link qua su in alto o in descrizione, oppure ancora alla fine del video. Detto questo, andiamo a divertirci con questa infornata di band tutte italiane. In 10ª posizione, nonostante quanto detto nell'introduzione, c'è già un gruppo non comprensibile da ogni ascoltatore italiano, ossia i Catarral Noise. Dietro questo simpatico moniker si nasconde una band dalla provincia di Venezia che, come altre poi nella playlist, canta nel proprio dialetto madre. L'avevamo infatti inclusa anche nella nostra top 10 dei gruppi che cantano in dialetto, se vuoi puoi provare qua su. Con un crossover metal a volte più puntato sul trash, a volte più su sonorità moderne, anche per quello che si riesce a capire, da tanto a nulla a seconda di quanto uno conosca il Veneto, risulta comunque un divertimento. Andiamo dal nord al sud Italia con la 9ª posizione, ma la situazione non cambia. Anche stavolta si tratta di un gruppo non del tutto comprensibile, dal genere variegato e dal nome spassoso, forse il più divertente della classifica. Stiamo parlando degli Immortal. Nel corso della loro carriera hanno svariato tra heavy classico, punk, trash, death e black metal, tutti all'insegna della parodia cantata rigorosamente in dialetto foggiano. Come altri gruppi in classifica, inoltre, nel loro intento caricaturale sono diverse le cover con testo cambiato, un fatto che, come in tanti altri casi, funziona alla grande per divertire. Solo alla posizione numero 8 troviamo effettivamente la prima band che canta in italiano, vale a dire i pescaresi Cementificio. Capaci anche di una notevole violenza sonora con il loro trash death metal, seppur a volte declinato in senso melodico, a livello lirico però è l'umorismo, a volte anche abbastanza nero, a volte invece puramente demenziale, a farla da padrone. Posizione in top 10 più che meritata. In 7ª torniamo al dialetto con una vera e propria leggenda del metal demenziale italiano, niente meno che i Longobardet. Il loro milanese forse è un po' più ammorbidito e comprensibile, anche vista la loro predilezione per temi come cibo e alcolici nei testi. E anche questo, oltre al genere un po' più melodico delle band precedenti, che li rende più accessibili, anche a chi non mastica troppo il lombardo e lingue affini. E anche divertenti all'estremo. Di nuovo l'italiano, seppur forse un po' gergale, e la scelta dei sesti classificati, gli Sfregio da Genova. Si tratta di una band davvero incisiva, in primis a livello musicale, con un thrash metal dagli spunti roll davvero serio e pesante. I testi però sono demenzialità pura, a tratti un po' esagerata in senso sessista, il che spiega perché non li abbiamo messi in alto, ma per il resto davvero ben fatta e studiata. In poche parole, una forza della natura nel metal comico italiano. La metà superiore della classifica è inaugurata quindi da una band storica all'interno del genere. Forse è meno famosa di altre in questa top 10, in maniera peraltro ingiusta, visto che i Pisani Toxic sono stati forse la prima band demenziale italiana a esordire.
Il loro debutto, Il Regno del Cinghiale, risale nel lontano 1991, periodo da cui, tra l'altro, il gruppo prende il suo suono tipico. Nel tempo ha oscillato tra influenze più trash e altre più moderne, ma il focus è il groove metal stile Pantera che andava per la maggiore allora. Contesti decisamente meno seri degli americani però. Il loro senso dell'umorismo, tratti anche con tocchi di ricercatezza, non può fare a meno di colpire. Ai piedi del podio troviamo invece un gruppo che probabilmente non stupirà nessuno, come gli Atroci. Una tra le band più famose della commedia in stile metal italiana. Nel corso degli anni ha cambiato vari generi per parodiare questa o quella band o i cliché di metal in generale. I risultati sono quasi sempre meravigliosi. Che sia una presa in giro dei Rammstein, ai cultori del vero metallo o un featuring con gli 883, hanno fatto anche questo. Sì, si ride davvero di gusto. In terza posizione, tra tanti gruppi scelti per la loro comicità sguaiata, ma a modo suo intelligente, abbiamo messo un gruppo ben più ignorante, per una pura questione di cuore. Da originario delle Marche, chi ha scritto questa top 10, non poteva che mettere sul podio i Kurnalkul, ultima band in classifica che canta in dialetto. Ma quello anconetano della Costa è abbastanza comprensibile, anche una persona di altre parti d'Italia, parola di un anconetano delle montagne. Al di là dei campanilismi, comunque, quello della band di Falconara Marittima è un heavy metal classico davvero divertente, anche di suo a livello musicale. Non parliamo dei testi che esaltano quasi tutto il vino per i meno smaliziati e le avventure alcoliche che ne derivano. Rispetto ad altre band, il risultato è uno spasso diverso, ma comunque un grande spasso. In seconda posizione abbiamo piazzato quindi un'altra leggenda del metal demenziale italiano. Stiamo parlando delle Trombe di Falloppio. Nati alla fine degli anni 80, ne riprendevano però le sonorità tipiche e anche alcuni cliché a livello di liriche, per quanto col tempo abbiano modernizzato il loro suono. Per il resto però i testi sono del tutto folli e a tratti nonsense, risultano quasi da lacrime in alcune canzoni. Una medaglia d'argento del tutto meritata, insomma. Arrivati quasi in fondo alla classifica, possiamo dire che è stata un'impresa ordinaria ai gruppi. Erano tutti molto validi e divertenti, e metterne uno in posizione superiore all'altro non è stato facile. Tuttavia, almeno per la prima posizione, non abbiamo avuto neppure il minimo dubbio. Per noi, la miglior band metal demenziale italiana sono i Nanowar Steel. Li avevamo già preannunciati nella top 10 sulle band comiche internazionali, in cui in effetti erano per le loro canzoni in inglese. Ma vogliamo parlare di quelli in italiano? Non sono la maggior parte della loro produzione, ma fanno rotolare in terra dalle risate. I loro testi sono studiati alla perfezione per risultare divertenti, ma anche la musica lo è. Sarebbe epicità pura se le liriche fossero serie. In generale la loro parodia del metal più serioso in stile Manowar o anche del Viking folk metal quando hanno virato su questo genere è veramente sublime nella sua comicità. Insomma, senza nulla togliere alle splendide band in classifica, i romani hanno davvero una marcia in più. Per oggi è tutto. Sei d'accordo sulle nostre scelte o avresti preferito altri gruppi demenziali? Faccelo sapere qui sotto nei commenti. In ogni caso, se la top 10 ti è piaciuta ti invitiamo a mettere like, condividerla e ascoltare la playlist dedicata, iscriverti al canale e cliccare sulla campanella delle notifiche per non mancare nemmeno uno dei nostri nuovi video. Puoi inoltre seguirci su Facebook, Instagram e Pinterest. Trovi link in descrizione. Ci vediamo la prossima volta! Stiamo parlando degli Immortadel. Le risate le tagli. Scusa, mi fa ridere, no? Volevo essere seria, ma troppo ridere.